Ma non è che ne basta uno, non è che devi stare sei mesi a fare uno d'altro, no, perché si desincronizza dopo una certa Ma tu ti desincronizzi Va bene Fatelo da solo il video Il tuo video? Sì Ah, devo entrare nel gioco? E direi Ci sono, ci sono WWE 2K16 Va bene Cala la mutanda Oh yeah Ma cosa stai, ti sento che stai Mi fa male il pancino già Perché? Perché ho mangiato i marshmallow e ho bevuto te Hai bevuto me? Sì, alla pesca però Dai, mi sono caduti i marshmallow sul fumetto di Bendis Ma dai, ma sei un coglione, ma scusa Mi sono caduti due Vabbè, li mangio Cala il mutandone Oh yeah Quante ore Joy Nying Sei pronto? Eh sì Sono caldo Sono stati tre minuti Accendo il ventilatore Mi si sentirà tutto a scatto Che bello E' stato il tuo video Chi se ne frega Io ti pago le commissioni Ma se io sono in un tuo video Ti possono dire che tu mi copi? E dipende Di qualcosa Sedia Sedia! A parte che l'hai detto come quando io dicevo peni Però Sedia! Per farlo uguale Copione Scusami Scusami Allora Ma io sono dietro Negli anfratti Ma che palle E io ti raggiungo perché siamo lontani un po' Adesso mi infilo nella zona segreta che tutti conoscono Il tunnel? Esattamente Quello lì che fai saltando da una parte che non serve saltare Perché salti allora? Eh perché non voglio di fare il giro Ho trovato L'Iron Foreskin Ma è un gioco di parole che non comprendo Iron No Foreskin è Cappella Proprio del pene Glande Ecco Glande E Iron Foreskin vuol dire Glande di ferro Ah vedi che Eh sì Ecco cosa mi sfuggiva Però Foreskin vuol dire anche quattro pelli Come se fossi tu di ferro Capito? E quindi è un doppio senso evolutivo Bellissimo Sì sì Ho trovato due Alarm Gun Che culo Ah beh dai Prova a suicidarti con un Alarm Gun Te la punti alla tempia Si riempie di segnalini Porca Solo questo ho trovato Tiramene una che la vendo Sono sotto di te No non mi sparare Porca puttana Lo sapevo Tiramela giù Ciappa Potevi salire? Il tuo rumore è fortissimo Hai ragione Come si sale qui? Eh devi fare il giro saltando Ma è come faccio? Ma di qua non si sale Tu sai volare? Sono un mago Harry L'ho sbagliato A chi? Ah che ti gliel'ha detto Ah ho sbagliato Diti che tu sei un mago Sbagliato Niente Battuta? Rifacciamola Entriamo qui intanto Lutiamo È tutto aperto qua Come tutto aperto? Eh sì è tutto aperto Ma porca vacca Andiamo a vedere di sopra Magari non hanno Fermati Fermati Eh c'è uno lì Infatti Preso È lì lì Eh ma lui è armato Vai via Ha messo la dinamite Mi sa il gatto Via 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 Ah no C'è il coso per razziaccare Via via C'è il pepper spray Gli sparo di nuovo? No che intanto lo senti Lo minacci con un altro suono Perché guarda che mi ha segnato Come se gli avessi fatto danno Quindi Sì Uno gli avrei fatto Io provo ad ucciderlo Ma te sei un cretino Dove vai? Ma guarda te C'ha solo quello come arma Arrivo Ma io ero già andato Dall'altra parte della mappa Eh Stai sentendo i backstab Che gli sto tirando? È un morto Ma sei bravissimo C'ha un main tracker C'ha Vediamo Anche più di uno Nessuno Eh Aspetta che qui non ha Ma guardaci Il Muscle Man Milk E invece Muscle Man Milk È un doppio senso Per dire Sperma Non te lo so dire Non credo Più o meno questo aggiornamento Che posso guardare dentro i water Magari mi va di culo Trovo qualcosa Che ancora non ho trovato niente Ma qui è comparso un martello Va bene Che cosa ne vuoi fare? Fatti Fatti Perché non continui la canzone? Non la con Ti giuro non conosco Ti voglio un po' Ho trovato un cadavere sul tetto però Lo voglio dare in testa A chi? A chi non mi va? Stai scemo Questo è andato Non sa più le parole italiane Dov'è la cassa blu? Aspetta che scendo Una cassa blu Sulla pelle mia Ma tu la guardavi la La donna della prateria? Non mi ricordo Mi sembra di no Era su rete quadro Perché non guardavo rete quadro Non mi ricordo Perché la guardava la mia mamma E mi è venuto in mente così Mentre tu stavi cantando Di case lontane Non c'entra assolutamente nulla Non ho detto case lontane Tra l'altro Cosa hai detto? Una cassa blu Ho detto Prima hai detto? No niente Ho capito Ho capito Altrimenti non stava niente Ah si? Eh perché Quando lo colpivo Sì gli toglieva tanto Ma non tantissimo Quindi Magari ci aveva il tuo stesso perk Ah pot Eh no però sentivo Ma è un airdrop? Eh si guardalo Guardalo E stanno andando via È già atterrato Bene dai Io c'ho solo 67 funk Io ho 95 Ma dai Per l'airdrop Che cos'hai come airdrop? È il mitra È figa Quasi quasi sarebbe il caso Di tenerlo dai E non hai i pugni nudi Non hai niente? È noto Fatti qualcosa Fatti qualcosa Eh ma è uno spreco di funk Figa Aspetta che magari c'è una cassa Esatto Grab my package Non la smetto Eccola Stai soffocando Aspetta Ah no Ho visto una luce Che però si è spenta subito Ma mi hai dato una flebile speranza Aspetta però In realtà voglio solo dire flebile Che è una bella parola Parola del giorno? Va bene Ora che pubblico questo video Sono passati 4 mesi Quindi sarà la parola del giorno Fra 4 mesi È una bella sensazione Avere un video Che metterai più avanti L'ho scoperto solo adesso Apriti la cassa Oh yeah Ma c'ho 92 adesso Eh vabbè Mi mancano 40 funk Io avrei un paio di cose Che spavento Col salto alla Michael Jordan Eeeh Cos'è? Cos'è che non va bene? È troppo vecchio Magic Johnson È perché lui guarda È appena tirato fuori dalla scatola Sai che prima di Karim Capuano E prima di dirmi che ero un kebabbaro Mi dicevano sempre Karim Abdul Jabbar Anche quello bello fresco Freshman Ed era già veramente vecchio Anche quando ero piccolo io Comunque Che belli i ricordi E io che ero l'unica volta Che ho visto Karim Abdul Jabbar Nei film di Bruce Lee Semplicemente C'è uno Hai capito bene Quello che intendevo Bravo Via di là Via di là Via via Lo sta backstabando O lo sta aiutando Lo sta aiutando Andiamo via Scappa scappa Ho pochissima mente Scappa scappa Attiviamo il gas Attiviamo la dinamite Via via di qua Ma porca Non c'è il gas Ma dai non c'è il gas Porca troia No gatto stanno arrivando Io ho poca Corri forest Ho poca stamina Eh niente Nella fine Scappa scappa Ma dai Mi l'ha tirata in faccia Ma porca troia però Occio che ti lancia la lancia Aia No Ma l'altro che fine ha fatto E sta prendendo la lancia Che ha tirato E quanti pugni Dribblo Devo aprire una cassa Ma ho finito la stamina Ho finito tutto Anche lui Cosa mi lancia Ah prendilo prendilo Dov'è È lì era lì era Davanti a te Davanti a te vai Vai che non ho più niente Sto cretino Oio Che danno t'ha fatto Tutto morto Che sfiga Roba verde Come quando vinco le partite Bene dai Come quando vinco le partite A me Che fai Broa verde E